Trenta e Nara Torni chiroro te scieca, quando lo sole va a salomari in dacchiropaese canascette a dolucielo e la terra se volero scondà la prima vuota. A reto le montagne l'abbrazzano, forte abbraccio repreta e frescura. Mannandi, allo punto più auto, fa calomunno sano se sbalanga li piedi suoi. Lui uor no, ogni stagione tenge le vie rili frutti suoi. La notte le stelle te parlano, tanto vicine careporà lo nome, e fanno cundire amuri e breanti, figli partuti e soruri. E a ogni passo carai, ogni senso trovarà fa, posende e verè e toccà. Vocire creature, gli uochi spensierati, na mamma che le chiama, cundi pe la via, saluti allo barcone. L'addore repane e chirore lo fieno, testonano insieme a leccecale, canollendano a candà. L'aria revesa li techià trambietto, l'armonia la puoiatà. Livichi, gioiello antico, soppretta il legno e le saggezza condadina. Trandenara, lo chiamaro, io guardo e senza parlà, sendo la pace. Sous-titrage Société Radio-Canada Grazie a tutti